Bello ragazzi, qui come sempre è ZAM che mi parla oggi Siamo qui su Melagodo in compagnia di Johnny Creek e Danny Battle What's up signori, sono Johnny Creek Ciao spettinati Come potete notare però, siamo su un gioco di guerra Sì, ma non è Call of Duty, no, non è Call of Duty È Medal of Honor Warfighter Nel quale non siamo molto esperti Perché io sono a livello 12 La mia è la seconda partita Io ho le dita ingessate Ecco, quindi siamo messi bene tra tutti e tre, non so Appena iniziata Ah, buono Io prendo i crucchi Allora, io volevo sapere, il cecchino ancora non lo posso prendere Ah no, ce l'ho bloccato Io prendo Spec Ops Praticamente, che cos'è, un deathmatch questo, Zamp? Sì, dovrebbe, sì, è un deathmatch a più squadre Battle Però le fazioni sono divise in due Abbiamo, abbiamo Creek con me e Battle pure Va bene, siamo insieme Attenzione, ho già visto un nemico Ma cosa dici le gravate a random, andiamo Vieni No, ma ce l'ho io le mani ingessate, non tu, Dani Volevo tirarli Occhio, eh Occhio Buttati lì Esplodono i barili? No Ma siamo sicuri che non siano tutti contro tutti? Perché io trovo... No, perché io c'ho... Eh no, io ho sparato due ore a battere e non è morto Occhio No, no, i nemici li vedi... Ci sono, ci sono No, sì Sì, sì, l'ho visti, l'ho visti Uno, ma anche devastato Come si fa a switch all lanciagranate? Ah, ok Eh, penso... Johnny, sei veramente brutto però in sto videogioco, eh Ma vabbè, allora Già che mi capita di essere la gnocca in zombie Non è che posso... Di Black Ops 2 Non è che anche qua Posso pretendere... Qualcuno l'ha trovato? Un nemico? Io no, ti sto seguendo Perché devi seguire? Vai da là Ma che cartella c'hai poi, oh? C'hai uno zaino enorme Eh, perché mi sono portato i compiti da fare a casa Ma siamo in un cesso, Battle È vero, aspetta che mi... Guardami, Johnny, Johnny Sì, ma con le mani Scusa, no Ma fate gli scherzi, Battle Dove sono i nemici? Io li sto trovando Ma venite nel centro della mappa, raga Aspetta, aspetta Forse l'ho beccato uno Perché non mi sale... Ah Sono morti Sto salendo la scalinata Battle, vieni di qua Perché mi sa che arrivano Eh, ti sto seguendo Vieni, vieni Azione basiva Eccolo, eccolo Mi ha ucciso, difendimi L'ho ucciso Bravo Allora, spawno su di te adesso Ammazzo sempre lo stesso tizio Ecco, e poi mi arano Oh, adesso aspetta Non posso Poi arrivo Sì, sì, ciao Rimani sopravvivi per 30... Ecco, eh, ci sono Andiamo Ma cosa c'era? Tua mamma, zamba Guarda, ci fanno apposta È più sintonizzato Tutta mia Tua madre Eh, lo farò È più sintonizzato di un orologio Cioè, ogni volta questo qui Arriva, rompe il cazzo Dove... Perché non va giù il construttore? Oh, l'ho trovato uno Ne ho trovato uno L'ho ucciso Sì, Dani? Ce l'avevi dietro? Eh, lo so, ma sto fuggendo Perché sennò qui Ci vuole poco ad andare giù Io uno l'ho preso Bravo, hai vinto un pe... Vai, l'ho ucciso Ma ho ucciso sempre il mattigringo Poveraccio Oh, aspettate Non sparate granate qua Che sono tutti qui Raga, venite allo spazio Preso Ce lo sono da solo Sì, torna prima Dove... Ma che bello Che si vedono in mezzo ai muri Eh, è vero Non me la ricordavo sto dettaglio Anche perché io ci ho giocato Ma perché a me fa vedere sempre Butler Che fa Il disperato Con quel mitraglione Ma raga Dove siete? Almeno ci spettiamo Stai sparando ovunque Eh, non l'ho neanche preso Mamma, m'ha ucciso Questo grandissimo stronzo Che anche lui ha portato I compiti da scuola Stavo sparando ovunque Vado Ci sono nemici Questo è ritardato Però ci sono nemici ovunque Figa Che camper Si è messo nell'angolino Orribile Oh, attenzione Tripla Johnny Triple Mamma mia Johnny Che player Tripla Quasi lui Non sembra quasi lui Mamma che sculata A parte che io vedo Che tu cammini In mezzo ai muri Johnny Eh, non è colpa mia Non sono mica Slimer Aspetta che ti vengo A inseguire Occhio che c'è un nemico Nel nostro Ci sono pieno di nemici Nel nostro spawn Raga È vero Sai chi mi sembri Slimer Quello di Ghostbusters Eh, sì Io sto cercando Di entrare Nell'edificio nostro Ma Eh, raga Sono tutti lì Piazza la granata Se non potete entrare Eh, ce l'ho la granata Ma devo ricaricare Eh, ricarica Eh, ma mi sta bombardando Mi sono fatto autoesplodere Eh, ho visto Johnny Non hai le mani Vai, sempre mattigringo Cede sotto i miei proiettili Rimani in vita Che arrivo da te, Johnny Eh, rimango in vita Ce ne sono miliardi Porca puttana Quello mi sta passando Sopra con l'aeroplanino Buttate granate Buttate granate Buona, ragazzi È della stanza giusta Non lì Tranquillo È della stanza giusta Ma dove siete voi? Eh, sono nel nostro spawn io Aspetta, ma questo chi è? È possibile che non riesco a leggere il nome dei compagni Oh, c'ho due di energia Vabbè, non mi interessa di personalizzare le armi Ma qualcuno è medico? No, sono andato su tutte le opzioni Spawn Mamma, battaglia! C'è un medico Ok Dov'è Johnny Crick? Questo è età Eccolo, Johnny, andiamo insieme Dove si va? Dove sei? E' quello che vedi un po' più lento di tutti Quello che cammina così a random Cosa stai dicendo? Venite di sotto, gente Guarda che action ho fatto prima Mamma mia, Johnny Oh, ma c'ho anche C'ho anche delle ricompesse Aspetta Lanciale! Lancia tutto! E come funziona sto coso? È come il peni Non lo so, spara? E come? Oh, muove! Boh, io ho schiacciato qualcosa Magari esploda qualcosa Ma c'è c'è su? Ma quello cos'ha? Che non andava giù Ah, sono io quello lì Il missile Raga, ma c'è uno con una metitrebbia Che cazzo è? Cos'è la metitrebbia? Cos'è la metitrebbia adesso? Signori, mamma mia Ma io qui Ho un altro coso adesso Era questo corporal Mamma mia! No, mi hanno ucciso Avevo una ricompensa Avevo un guacchi tocchi spettacolo in mano Eh, sì Telefona Mamma di Zamp Che è arrivata No No, no, è vero Oppure Johnny Telefona sto cazzo Ma se muoio perdo Se muoio perdo le ricompense Io non riesco ad uccidere sto tipo Se muori perdi le ricompense E non me lo ricordavo Eh sì, eh Però raga Facciamo un'azione collettiva Se no qua Seguitemi che ho io in mano qua Le redini del gioco Ma l'ha sviluppato lui Ma dove sei? È un È uno spettinato hearts Oh, aspettate Porco di hearts Infatti prima il problema sarebbe trovarlo Ma dove cazzo siete? Eh, io sto in mezzo alla mappa Esattamente nel mezzo Infatti verrà Perché la mia arma si è messa a sparare il colpo singolo adesso? Bene Questo qua sta a livello 69 Eh, si chiede che Quello prima è a pecorina Mamma mia Mamma mia Vai, Battle Sono dietro di te Vai, tranquillo Oh, ma l'elicottero Lo butto giù io No, è nostro, è nostro Siamo i due con lo zainetto Andiamo Vai, andiamo a scuola Oh, c'ho dietro di te Lo visti, lo visti Cazzo Io ce l'ho uno dietro Eccolo Mamma mia Quanto cazzo scula sta arma Ma dove stai sparando, Johnny? Che cazzo ne so C'era un nemico Ma quello è il Kabibo C'ha la testa enorme e non va giù Ecco, ecco Gli è rimasto, dai Mamma, ti ho coperto L'ho preso, l'ho preso, l'ho preso Vai, vai, vai Dove siete, raga? No, io sono morto Eh, ho visto che ci avevi il teschio sopra Eh, si Ti ha ucciso uno proprio Mamma, il cecchino bastardo Raga, ma il nostro spawn è invaso dai nemici Io provo lo speccoff Sti figli di buona donna Vai, oh, sono lo speccoff io adesso Raga, salvate lo spawn Che è invaso proprio Peggio dei zombie Lo salvo io, lo salvo io Perché se no è la fine Tranquillo Dai, ce la potete fare Sono dentro io, sono dentro io lo spawn Mi pare Ma che cazzo Mi ha spavolato davanti a un nemico Merda, ma esistono i medici? Ok, uno l'ho buttato giù Zamp, sono dietro di te Zamp, vai tranquillo Non scoreggiare, ma sono dietro di te Ma sei medico, tipo? No, però Ho studiato l'istituto tecnico Ocio, ocio Dai, stiamo per vincere, raga Basta crederci L'importante è pushare fino alla fine Ma dove è compagno? Oh, mi stanno arrivando colpi di missile da tutte le parti Johnny, mi fai conoscere? Madonna mia Per variare anche un po' Gioco di squadra Proprio netto, eh, comunque Eh, vabbè, dai Se per caso questo video è piaciuto 850 milioni di like E ne facciamo un altro Cercherò di sbloccare C'è un altro giugere, Crick Dacci l'intro per i saluti Signori, per me è stato un onore Scusatemi se faccio schifo Ma io non sono una belva in tutti i giochi Tanto si vede il mio di gameplay Ah, è vero Quindi, prendetelo da cozzare No, sto scherzando, dai, signori Amore totale Johnny Crick Al prossimo video E vi lascio salutare dagli altri Bella, raga Ciao, spettinati!